Ora io mi dipingo questa casa perché allattare, la devo allattare. Ok? Cosa fa? Cos'è? Una mucca che La devo l'allatta? che c'è? Qua c'è Omar Sì. di nuovo qua, pure quando mi allatto la casa, pure dare cammina. Io sempre, in qualsiasi momento. Ma come allatta, scusa? Allattare che cosa? Allattare significa imbiancare, allattare, ho capito. allattare. Allattare, cioè con latte, vabbè, col colore bianco. Appunto, solo che il problema è uno, caro Omar, che c'è mia moglie che si lamenta, che c'ha il dolore di schiena e che cerca auline e cose varie. Io ho una settimana che mi sono prefisso che devo allattare e allatterò. L'ho capito che allatterà, però sua moglie non sta tanto bene, scusi. Sì, Che cos'ha, signora? Siamo collegati. Omar, Che ha con quest'occhio chiuso, uno aperto? Come? il dolore di schiena. Ah, il dolore di schiena. Che dolore. Mi spiace, signora. Che Beh, dolore. perché scusa, è come se si sentisse solo lei male, io pure mi sento male, guarda che quando ero piccolo, più piccolo, mi sono fatto la peritonite, guarda che c'è. La Lo peritonite. sai che cos'è la peritonite? Sì, no? più o meno, me lo dica lei. Quando tu c'hai l'appendicite se ne va in peritonite, Sì. è il punto dove tu peritonite butti le scorregge. Ma no! È peritonite, perché come la chiami? no! No, peritonite, proprio appunto. peritonite. Perché come la chiamate voi? Sì, vabbè, peritonite, sì. Appunto, Sì, però non è quello che dice lei. Comunque, va bene. Allatti pure, come dice lei. Ma che cos'è? Ma si sente male? Ma perché che c'ha? A posto, signora? Con la posta, magari. Come? Sì, sembra che ce le togli. Ah, Sai, sì. le stesse sintomi. Le stesse, Sintomi? sì, te le togli. L'hai presente te le togli? No, non l'ho presente. Però... No, non hai avuto mai te le togli? No, ne ho sentito parlare. Non hai comprato mai bambini tu? No. Le toglie, sono i dolori che quando devi partorire. Sì, l'ho capito. Dico, sta male, quindi, no? Certo che sono male. Ma suo marito? Non l'aiuta suo marito? No, io ora ho trovato questo gerotto e speriamo che me la mette. Ma ci riesce suo marito? È capace? Sì, me lo deve mettere. Sì? Me lo mette. Cerotto, vuole messo il cerotto, dove lo vai messo questo cerotto? Poi parla volgare, ma dove me lo metti? Dove te lo devo mettere? Ma no, è lei che pensa male, scusi. Ma lo so che il cerotto si mette dove c'è il sacro cuore, il sacro cuore. L'osso sacro. Gesù. Ma dove le fa male, signora? Proprio... Qua dove? dietro un curuzzo. Dove? Curuzzo. Che cos'è? Curuzzo c'è il cuore. Di dove? Il cuore davanti, scusi. No, qua ce n'è uno cuore e qua c'è un altro cuore che piace a tutti. Il cuore Ma che dice? Sì. Ah, forse l'osso sacro, dice. Sì, l'osso sacro si chiama. Sì, e che c'è nel cuore? Io chiamo Curuzzo. Vabbè, lo chiami come vuole. Sacro cuore. Guarda qua, il docotore deve imbiancare sempre latte, sempre, guarda. Deve imbiancare la casa, deve imbiancare. Ti rendi conto? Ma è capace lei? Come sono capace? Tanto allattare significa punzediare. Lo sai quando uno per esempio vuole fare che punzedia? Che se punzedia. E lei fa così. Vabbè, va bene. Il chiumazzo. Che cos'è che deve prendere? Il chiumazzo, come la chiamate voi? Il chiumazzo. Che cos'è? Ma dove vieni, scusa, Omar? Non lo so. Tutti i vocaboli che dico io non indovino nemmeno uno. Il dottore, gli ha telefonato il dottore? Ma il dottore, se lei non lo sa come nome, io ti dico una cosa, Omar, il dottore, quello là, è sempre preso con le sue visite e lei pensa che lui si metta a chiacchierare. Quando io ci vado, che ci voglio andare di persona. Che fa? Si è alzato. Ah, sotto sedere ha messo il cuscino. Niente, disgraziato, non viene. Avete chiamato il dottore? No, non risponde, quello non risponde mai a nessuno, c'ha sempre la casettina, sempre l'ufficio, loro come si chiama? La segreteria telefonica. La segreteria telefonica. La segreteria telefonica? Sì. No, sì, quello si mette là, visita, contravisita, poi si mette a chiacchierare. Quando il dottore, quando ci vanno gli inquilini, non gli inquilini, come si chiama? Quando ci vanno le persone, gli utenti. Gli utenti, sì. Che vanno a visitare, lui Sì. invece di parlare come ti sento, lui parla di
a uno ci domanda come c'è vino, all'altro ci domanda come Vabbè, parlano del più e del meno, così, senza perdono tempo. Il dottore deve fare presto, come Piazza Ricchi, sale presto e non scendere mai È su. vero, non ho capito cosa ha detto, però Sei stato. spesso i dottori fanno così, perdono in chiacchiere. Perché si mette, mi domanda se ho fatto la vigna, se ho fatto il vino, e ci mette Per a questo, mangiare. lei vuole andare là per fare le chiacchiere allora, scusi. No, le chiacchiere si mangiano a carnevale, io le mangio, io le chiacchiere le fai tu, se no che le faccio io, e le fa quella zoddola che si sente male, mi ti rende conto? Vabbè, le va? chiacchiere, quello che dice lei, si chiamano anche sfrappole, c'è chi le chiama così pure. A strappola che sono Vabbè, sempre, comunque, non fa sempre niente. dolci sono, non lo so, io non ne capisco, Ormai non sono dolciere sto io. imparando tutti i vostri termini, quindi vabbè. Appunto. Ci capiamo, dai. Ciao, Omar, ciao, Arrivederci, fammi stia bene. riposare. No, Sì, sì. ora io sto finendo, devo salire sulla scala perché ora penso, io ho un pennello, non un pennello grande, ho un grande pennello, come Sì. quello che c'ha lei. Della pubblicità. Della pubblicità, scusa Omar, ma io devo imbiancare, non mi interessa niente, stati tranquillo, se vuoi sta, accomodati, ma io devo salire sulla scala, Niente, vado via, stia se attento. non mi sdirrupo però, infatti, se perché non tanto cade. lei, scusami, lei si è pigliato il chiomazzo e se l'ha messo sotto. Sì. Se invece di metterci la peccata, ci ha messo lo chiomazzo Sì. e lei si riposa tranquilla. Ah, va bene. Il cuscino forse servirebbe più a lei, che se cade almeno cade sul Se cuscino. cade perlomeno va a finire come il trampoliere che cadono da sopra e vanno a finire C'hanno la rete loro. e si proteggono. Va sì. bene, ok. La saluto, buon lavoro. Ciao Omar, ciao, Buon lavoro. tranquilla. Ai. Che hai detto? Gli dai la mano a sua moglie, dove gliela do la mano io a mia moglie? Hai staccato? Ah. Sì, ma non faccia doppi sensi, l'ho capito. Vabbè. Io non ne faccio dobbiamo.